Andiamo a sostituire il disco, il freno a disco che è super consumato. Quindi prima cosa leviamo la pinza con questo e questo, questi due. E poi leviamo questo portapinza con questo e quest'altro. Sono qua, eccoli qua, uno e due. Allora, abbiamo detto il portapinza è questo e qua dietro, che lo vediamo meglio dopo. Ora vado a levare la pinza. Ok, agganciamo e andiamo a prenderla qua in modo che il tubo non resti in trazione. E andiamo a smontare di qua, a vedere. Questi due che saranno un po' antipatici, uno e due, e scende il portapinza. Prendiamo anche le pastiglie. Ok, andiamo a smontare il portapinza. Ok. E abbiamo levato il portapinza. Ora il disco. Ecco fatto. Ok, vediamo com'era ridotto. Si vede lo scalino. 25 anni di disco, 250.000 km. Originali Volvo. Prendiamo il nuovo e semplicemente lo andiamo a bloccare sui prigionieri. Andiamo a rimettere il portapinza. Questi li stringiamo, li serriamo per bene. Uno e due. Fermi i cavalletti. E mi raccomando, sempre i cavalletti sotto la macchina per sicurezza, sempre. Adesso con la pinza andiamo a stringere, andiamo ad allargare un po' il pistone. Ok, 2-1, andiamo a inserire le pastiglie, si vede? Ok, ora che ho allargato la pinza andiamo a riposizionare. Ok, e andiamo a mettergli i suoi coglioni sostituiti. Ok, e andiamo a stringere alla fine del serraggio. E voilà.